Ciao da Ukulele Coach e bentornati su Bel Canto all'Ukulele. Oggi faremo una canzone, impareremo una canzone che non ha bisogno di presentazioni perché è forse la canzone più famosa al mondo e diciamo che qua la melodia proprio tocca alti vertici. Oggi per farlo userò il mailele giallo, visto che trattasi di O Sole Mio, quindi il giallo richiama il sole, poi il giallo è anche il mio colore. Ma prima di tutto scaricatevi qui sotto dalla descrizione il PDF gratuito con testo e accordi della canzone in due tonalità. Troverete due pagine, quindi nella prima pagina troverete la tonalità in Do, che è quella un po' anche un po' più adatta alla mia voce, e poi nella seconda pagina troverete stessa cosa, stessa armonizzazione del brano, ma in Sol, quindi una tonalità abbastanza lontana da quella in Do, e quindi troverete sicuramente una delle due sarà adatta alla vostra voce. Avevo già fatto un tutorial di O Sole Mio in versione strumentale, e ovviamente là l'avevo fatto essendo sul corso base di Ukulele corso base, era più semplificato per quanto riguarda gli accordi. In questo caso è un po' più armonizzato, non molto, ma un po' di più. Sempre qui sotto in descrizione troverete anche la timeline, cioè il minutaggio, i minuti esatti di dove ci sono le due versioni, dove farò il tutorial della versione in Do e il tutorial della versione in Sol. Poi alla fine farò l'esecuzione, ovviamente nella mia tonalità. Vediamo subito lo strumming che è uguale per tutte e due le versioni. Lo strumming è il solito island strumming, detto anche strimpellamento da spiaggia o da salotto, con la sgranata però, quindi con questa sgranata la potete fare col pollice, con l'indice, anche in questo modo, tipo raschiato del flamenco. Quindi andremo a fare questo, quindi giù, giù, su, giù, su. Solamente che nel secondo colpo in giù che daremo, faremo la sgranata, quindi sarà così: giù, giù, su, giù, su, giù, giù, su, giù, su, giù, su, giù, su. Accordi della tonalità in Do. Avremo il Do, il Do settima, il Re minore, quindi prima corda libera, poi primo tasto, secondo tasto e secondo tasto, quindi Re minore, poi il Fa maggiore, quindi sollevo questo dito e avrò il Fa maggiore, poi il Fa minore che andrà preso così, andrà fatto così, quindi terzo tasto sulla prima corda con il mignolo, poi seconda corda, primo tasto con il medio, terza corda libera, quarta corda con l'indice e abbiamo il Fa minore e poi abbiamo il Sol. Vediamo ora l'intro. In questo caso è strumentale, anche se volendo ci potete fischiettare su qualcosa di molto simile a quello che è il ritornello, ma diciamo intanto io lo propongo così, solo strumentale, per poi entrare direttamente con la strofa. Quindi andrà fatto così, con questa sequenza: Do, Re minore, Sol e Do. Solamente che ogni accordo andrà tenuto per due strumming, in questo modo. Lascio la coda. Vediamo ora la strofa. Vediamo la prima, ovviamente, che è uguale alla seconda, eccetto il testo, ma per quanto riguarda gli accordi sono uguali. Quindi ora ve la canticchierò così, con gli accordi appoggiati senza lo strumming, poi lo sentirete nell'esecuzione. Comunque qua arrivavamo dalla coda in Do dell'intro e poi qua diciamo che bella cosa. E sono di nuovo sul Do e riparto con lo strumming. Na jornata e sole. Sono sul Re minore.
Un'aria serena e sono sul sol. Qua consiglio sempre di cambiare gli accordi là esattamente dove sono scritti sul testo, cioè avete la parola e sopra c'è l'accordo e li fate in quel punto lì. Quindi sono sul sol. Un'aria serena dopo una tempesta e sono di nuovo sul do. Qua farò lo strumming e poi farò uno stop. In questo modo, cioè fermerò proprio le corde perché ha un effetto abbastanza carino. Poi per partire per l'aria fresca e sono di nuovo sul do, poi do settimo, pare già una festa, sono sul fa e ora vado sul fa minore, quindi consiglio dal fa naturale partite prima col mignolo e poi fate questo. Che bella cosa! E poi se tiro via qua ho di nuovo il do, oppure lo potete fare nel modo classico. Comunque, sono sul do, che bella cosa! È una giornata, sol e sole. Qua fate lo strumming e poi lo stop di nuovo e finisce la strofa. Vediamo ora il ritornello. In questo caso arrivavamo quindi dallo stop. E qua si ripartirà sul do, però prima parte la voce e dice manna du sole, sono di nuovo sul do, più bello inne sol, o sole mio, re minore e subito sol, stan fronte a te, do settimo, o sole, sono sul fa minore. O sole mio, e sono sul do, sta in fronte a te, quindi sol, sta in fronte a te, e do di nuovo, e poi stop, perché qua riparte la strofa. Quindi si ripeterà strofa e ritornello di nuovo, solamente che nel secondo ritornello, dove prima abbiamo messo lo stop, dopo sta in fronte a te sul do, lo prolungheremo, passeremo in do settima e faremo o sole e sono sul fa minore, o sole mio, perché ora andiamo sul finale e sono sul do, sta in fronte a te, sono sul sol, poi stop e qua diciamo c'è la cantata finale, le note lunghe finali. Sta in fronte a te, sono sul do, poi fa minore, do. Fa minore, do, sol, do. Diciamo gli accordi sol e do vanno proprio a chiudere. Per chi ha molto fiato, ha molta voce e sa tenere note lunghe, può fare spesso il cambio do, fa minore, do, fa minore, do, fa minore, a seconda di quanto riesce a tenere, diciamo, l'ultima nota lunga, quella del gran finale. Vediamo ora gli accordi della tonalità in Sol. Quindi avremo il Sol, poi il Sol settima, poi il La minore, quindi prima, seconda e terza libere e poi quarta sul secondo tasto, La minore, poi il Do maggiore. Il Do minore che lo prenderemo con un barré al terzo tasto e poi al quinto tasto sulla quarta corda. Abbiamo il Do minore e infine il Re. Quindi prima corda libera e poi sempre secondo tasto che si può prendere anche così per chi si trova stretto in questo modo. Può prendere il Re così. Vediamo quindi l'intro. Avremo Sol, La minore, che io consiglio di prenderlo così con l'indice, perché poi andiamo in Re. E poi di nuovo Sol. Ovviamente terremo per due volte l'intero strumming su tutti gli accordi, in questo modo. Quindi l'intro è solo strumentale. Andrà fatto così. Thank you.
qui si lascia la coda. Tenendo quindi la coda del Sol arrivati dall'intro, qui entreremo prima con la voce, dove dice che bella cosa. E qua siamo sul Sol e diciamo riparte qua lo strumming, uguale diciamo l'intro e va per tutta la canzone. In questo caso io vi farò solo sentire gli accordi appoggiati esattamente dove c'è il cambio, perché così avrò il tempo di mostrarvi dov'è il cambio. Poi voi lo farete con lo strumming visto prima. E comunque andatevi a sentire la versione che canterò in Do, che così comunque avete l'idea di come eseguire lo strumming e i vari stop che troverete. Quindi, che bella cosa, e sono sul Sol, na jornata e sole, la minore, n'aria serena, re, dopo la tempesta, e sono sul Sol, e poi farò una volta lo strumming e farò uno stop, perché qua ora c'è questo effetto carino che rientra la voce per l'aria fresca, Sol di nuovo, poi passaggio veloce sul Sol settimo, pare già una festa, Do, passaggio sul Do minore, che bella cosa, Sol è una giornata, e sole, strumming e poi stop. E qui finisce la strofa. Ora parte la voce dicendo manna tu sole, e sono sul Sol, che qui siamo sul ritornello, quindi manna tu sole, riparte lo strumming, chiù bello ine, re, o sole mio, la minore, poi re di nuovo, sta in fronte a te, sol, sol settimo, o sole. Do minore, bellissimo. O sole mio, Sol, sta in fronte a te. Re, sta in fronte a te. E stop. E qui finisce il ritornello. Quindi arrivati a questo punto si ripete, dopo lo stop si ripete di nuovo la strofa, ovviamente uguale all'altra, eccetto il testo, cambia solamente il testo. Poi di nuovo il ritornello, uguale al precedente, solamente che alla fine del ritornello, arrivati sul Sol, se nel primo abbiamo messo lo stop, qua invece dopo il Sol metteremo il Sol settimo che ci serve come ponte per andare al gran finale, dove dice la canzone O Sole, e siamo sul Do minore, O Sole mio, Sol. Sta in fronte a te, stop. Frase finale, sta in fronte a te, Sol, Do minore, Sol, Do minore. Qui diciamo la voce tiene la nota lunga e poi conclude con Sol, Re, Sol. Diciamo il Re Sol va proprio a concludere il brano. Ovviamente per chi riesce a tenere la nota lunga potrà prolungare il passaggio Sol, Do minore, Sol, Do minore, lo può fare più volte a seconda di quanto uno riesce a tenere la nota finale lunga. E ora ve la canto, bellissimo testo in napoletano con accento veneto del sottoscritto.
quando fa notte, io sole sai ne scende. Manna tu sole, chi bello in è, o sole mio, sta in fronte a te. O sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te. Sta in fronte a te. E anche per questa volta è tutto. Mettete un bel like se avete trovato utile questo video e vi aspetto al prossimo tutorial di Bel Canto all'Ukulele. Nel frattempo godetevi questa bella canzone solare, appunto, e che sia di buon auspicio per tutti quanti. Vi ricordo che nel PDF trovate le due versioni, quindi nelle due tonalità trovate quella più adatta alla vostra voce. Ciao da Ukulele Coach.